Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a una piccola live di mezz'ora dalle 4 alle 4 e mezza dedicata alle sibille interattive del Marietto Veneziano. Quindi agli amici che si collegano adesso del nostro gruppo di radionica, radiestesia, tarologia ed ermetismo, se vogliono fare delle domande per le sibille interattive del vostro Marietto, lo possono fare. Intanto che arrivano gli amici e li sto aspettando. Io condivido in altri gruppi questo link dove appunto la gente si può collegare per poter visualizzare, vedere le sibille interattive. Vediamo un po', intanto i primi che arrivano possono anche salutare e magari poter iniziare a fare una domandina, mettere una domandina. Vediamo un po' mentre aspettiamo i nostri amici. Vi ricordo anche che questa sera avremo il De Garda alle sibille interattive dalle 9:30, dalle 21:30, quindi non mancate. Ciao Valentina. Bene, i primi che arrivano meglio che fanno le domande se hanno interesse, perché poi dopo sapete benissimo anche voi che dopo 3-4 domande il tempo scarseggia e non riesco a soddisfare tutti. Bene, vediamo un po', aspettate ancora un attimino che condivido questo bellissimo link con gli altri gruppi che ci permettono di poterlo postare. E intanto, se avete delle domande, mi raccomando, nome, data di nascita e chiaramente una domanda che abbia un senso, non con più opzioni. Ciao Chiara, ciao Jenny. Bene, continuate pure, grazie di avermi salutato. Se volete fare una domanda, data di nascita e nome. Un po', sono quasi a puntino. Vediamo un po' come si può fare. Poi no, vedo già una bella domandina. Perfetto, datemi ancora 30 secondi che piazzo il link a vedere un po'. Perfetto, bene, andiamo allora adesso alla regia per poter incominciare a rispondere alle domandine. Un po' le nostre sibille, cosa ci possono, voilà, posizioniamola. Ecco, adesso ci sono, abbiamo fatto, condiviso, ok, andiamo qua, tac, tac. Perfetto, ci siamo. Bene, iniziamo cari amici. Prima di tutto grazie di avermi salutato, incominciamo a salutare Valentina, Chiara, Jenny, Valentina ancora, Valentina, Alex, Valentina, Maurizio Antonio. Bene, vediamo la prima domanda. La prima domanda è della nostra Chiara, che vedo, perché dovete stare attenti a una cosa, io vedo, ho un menu in cui vedo una chat, ma alcune persone mi dicono non hai risposto alla mia, mi è saltato. Il problema è che io molto probabilmente vedo solamente quelle persone che scrivono nel nostro gruppo di radionica, radiestesia, terapia ed ermetismo. Se voi fate una domanda in un altro gruppo, chiaramente io non la riesco a vedere. Quindi è chiaro che dovete sempre scrivere da radionica, radiestesia, terapia ed ermetismo. Se no non vedo la vostra domanda e sembra che non mi voglia rispondere. Benissimo, abbiamo mezz'ora, quindi 25 minuti per rispondere alla Chiara. Intanto iniziamo con Chiara. Buonasera Marietto, Chiara 210877, vorrei sapere se Federico 150377 mi contatterà. Chiara vuole sapere se Federico ti contatterà. Chiamano le nostre sibille interattive e vediamo se il nostro Federico del 77 contatterà la nostra Chiara. Sibille, ditemi se Federico contatterà la Chiara. Allora, al taglio abbiamo dottore e pensiero. Allora, vedete, dottore e pensiero sono due carte che fanno presagire qualcosa di estremamente, come si dice, riflessivo, nel senso che
vedete, il pensiero, Federico ha qualche pensiero, però vediamo che deve mettere a posto qualcosa. Bisogna che Federico venga aiutato per poter contattare la Chiara, perché vede, ci sta pensando, sta lavorando, deve magari mettere a posto qualche situazione, deve essere aiutato da qualcuno più, non dico saggio, non dico dentro la materia, ma diciamo che deve avere un piccolo aiuto, no? Perché lui ci sta pensando, ma andiamo in dettaglio. Adesso vedete, le sibille all'apertura erano molto positive. Allora, Gran Signore, Costanza, casa, scusate, nemico e amore. Questo è il passato. Voilà, là. Presente. Voilà, ho preso le carte in un modo. Allora, fedeltà, militare, domestico, superbia, disgrazia, Gran Signore, voilà. Allora, vediamo un po' questa situazione che può sembrare un attimino. Vediamo questo Federico, Chiara. Vediamo questo Federico qui, che mi sembra un pochettino così. Allora, nel passato vediamo che lui si è comportato o potenzialmente era una persona che sembrava volesse prendersi cura o avvicinarsi in modo positivo a te. E te ti vedo molto ben disposta, vittoriosa, sicura di te. Insomma, sembra quasi che avete messo a posto, o teoricamente hai messo a posto qualcosa, e poteva nascere qualcosa di intimo. Però attenzione, Chiara, perché qui vedo qualcosa di estremamente nel passato, qualcosa che potrebbe aver influenzato il Federico, e vedo sempre se c'è stato qualcosa, comunque lui ti vedeva di buon occhio e vedo che sarebbe potuta nascere effettivamente qualcosa, vedi, di attrazione fisica molto importante, però vedo che c'è stato purtroppo l'intervento di qualcuno che ha depistato un po' questa azione. Il presente, alla domanda se ti contatterà, beh, io vedo che c'è del morbido, c'è del bel morbido, però purtroppo, morbido nel senso positivo, no? C'è una grande possibilità, però purtroppo vedo qualcosa che non va. Ci sono dei segreti importanti, delle strategie, e devo dire un pochettino, detto fra me e te, no? Che questo Federico qui, oltre ad avere qualche segreto, sebbene vede in te qualcosa di buono, vede un potenziale molto buono, no? Fedeltà è una delle carte più belle del mazzo a livello sentimentale. Ci sarà un piccolo messaggio che forse ti farà capire che è anche un tipo, non dico presuntuoso, non dico che vuole essere un po' superbo, ma diciamo che questi segreti sono un po' amplificati, ci sarà veramente qualcosa che Federico tiene in segreto. Tiene in segreto e non so se te lo vuole dire, però nel futuro vedo una persona con una certa saggezza che bloccherà tutto. Questa è una carta, quella della disgrazia, che, capisci, fa capire che in questo segreto nel presente, questo è il passato, questa è la linea del presente, Chiara. Quindi quest'uomo sicuramente vorrebbe, no? Vorrebbe perché il potenziale c'è, però ha un segreto amplificato, un grande segreto. E infatti c'è una persona di una certa età, di una certa competenza, di una certa riservatezza, che farà in modo che si, tra virgolette, bloccherà questo inizio, perché qui abbiamo visto che c'è del tenero, però quest'uomo ha un segreto molto importante e questa donna, quando entrerà in scena nel futuro fra 3 mesi, insomma sarà molto molto determinante e farà bloccare questo incontro, diciamo così. Farà in un certo senso, butterà benzina sul fuoco. Però lui come si comporterà? Qui abbiamo visto che nel presente lui ha un bel stimolo, una bella voglia di creare qualcosa nei tuoi confronti, però dopo questo freno, questa veramente frenata qui molto importante, vediamo che in questa zona qua, in questa fascia qua, no? Vediamo che lui capisce che tu vali molto
e lo vediamo qua pensieroso del premio che avrebbe se ti contattasse, vedi? C'è questa nuvoletta in cui questa è una delle 3 carte più fortunate nel mazzo e lui qui si sta mangiando le unghie perché ha dato ascolto a questa persona che vi ha praticamente bloccato. Quindi lui in questo momento sta pensando sicuramente a te. Qui sicuramente avrebbe voluto fare un passo, ma poi è stato bloccato da situazioni che erano sicuramente indipendenti da lui e poi è intervenuta una signora di una certa, scusate un attimo, per indicare meglio. Ecco, qui vediamo praticamente questo blocco e lui che ci pensa, ma ci pensa veramente come se fosse qualcosa di molto importante per lui. Poi, quando lui incomincia a fare 1+1, cosa succede? Succede che entrerà nella vostra vita una donna che attaccherà lui molto probabilmente perché la vedo già che ha colpito, questo si intende, se questa è la linea del presente, questa è la linea del futuro prossimo, questo praticamente è fra 6 mesi, una donna vi attaccherà o attaccherà lui, mettiamo giù così, però te ti vedo sempre bella, sicura, speranzosa, che guardi nel futuro. Allora io non vorrei che questo blocco sia dovuto a questa signora qui che ha già attaccato qui e ha bloccato e chiaramente lui pensando che tu sei veramente una persona importante che è stato fortunato a incontrarti, io ti vedo ancora molto positiva e ti confiderai molto probabilmente con un'amica che vedrà in te delle possibilità importanti, vedrà di poterti aiutare, non è come un gran signore che ti aiuta. L'amica è una persona che se vede che tu vali, allora ti aiuterà e ti darà dei consigli importanti per risolvere la situazione. Però, e qui bisogna guardare il finale però. Allora, io vedo che si ti contatterà con dei messaggi. Saranno dei messaggi un po' frivoli e lui capisce, vedi, qua parliamoci chiaro, lui capisce che tu vali molto, però è attaccato da un'amica quest'uomo qua, questo signore qui che insomma ha del 77, non è certamente un ragazzino e quindi capisce benissimo come muoversi in certe situazioni, però è attaccato forte, quindi lui ti contatterà, sì, la lettera arriverà, è il segno del contatto, però saranno sicuramente anche messaggi di passione, però vedi Chiara, la situazione è che lui molto probabilmente ha anche un'altra relazione o un flirt con un'altra persona e quindi ci saranno dei blocchi. Quindi io vedo qua che lui sicuramente è intenzionato a contattarti, ci sono dei segreti, una donna di una certa età impedirà questo movimento, ci sarà appunto un blocco tremendo, lui riuscirà a capire in quel momento lì quanto vale, di nuovo attaccato, tu fiducioso perché hai l'aiuto di un'amica, il contatto ci sarà, molto probabilmente anche leggero, frivolo, pieno di spensieratezza, però attenzione che qui entra in scena anche un'altra persona e poi c'è un blocco. Quindi la risposta si ti contatterà sì, però stai attenta perché il nostro amico, qui, che noi chiamiamo Federico, ha sicuramente fra un anno, 9 mesi, un anno, anche un flirt con un'altra persona e poi ci sarà un blocco. Quindi diciamo alla fine sì, ti contatterà, però attenzione che non è tutto oro quello che luccica, stai attento perché ha anche altre persone che gli girano intorno, flirt, roba del genere. Bene, cari amici, passiamo alla prossima domandina delle nostre amicizie. Quindi Chiara, attenzione, anche se ti contatta sempre un pochettino con il paracadute, nel senso stai attenta che non fatti abbindolare perché vedo che ha dei nemici, nemiche, certe cose non sono troppo chiare. Bene, vediamo un po' la prossima domanda. Dopo Chiara, Valentina, vorrei sapere qualcosa su un ragazzo, Valentina, vorresti sapere qualcosa su un ragazzo del 1,76, ma devi dire il nome, cara, perché non posso inventarmi, ci sono tantissimi che sono dati 10,176. Questo, amici, ve l'ho spiegato tante volte, quando venite nelle live di Maria Trinciano, nome,
non segni zodiacali, nome e data di nascita. Non voglio sapere il cognome per avere una certa attendibilità, se no sembra quasi un luna park, una pangiacciata. Qui stiamo facendo delle cose serie importanti. Bene, Alexia dell'81, fare pace con amico Fulvio dell'81. Vediamo se... Ah, la Valentina poi lo scrive sotto, scusate. Allora, scusate, Valentina poi sotto ha fatto una piccola correzione, si vede che non era chiara la cosa. Allora, allora ritorno a Valentina e dopo faccio Ale. La Valentina chiede se Alessandro del 76 vuole sapere qualcosa su questo ragazzo del 76 che si chiama Alessandro. Vediamo un po' per la nostra Valentina. La Valentina vuole sapere se l'Alessandro 76 ha un blocco. E vediamo subito. C'è questo blocco, e effettivamente, insomma, non è che non c'è. Questo ragazzo qui, questo signore qui ha dei pensieri che lo portano nel passato, a qualcosa che non va effettivamente, sta pensando molto al passato, alcuni errori, alcune cose che ha lasciato andare che avrebbe potuto correggere. Insomma, questo uomo qui sicuramente nel passato ha avuto qualche, tra virgolette, qualche errorino da mettere a posto. Quindi vediamo un po' il passato, artista, opla, sacerdote, fedeltà, superbia, allegrezza, poi blocco, nemica, la carta bianca non va bene, fortuna, falsità, scusate che li ho mischiato prima per una stesa e allora, com'è questo ragazzo qua? Vediamolo un po' in dettaglio. Nel passato quest'uomo qua ha avuto sicuramente anche dei flirt, ha avuto, non so, diciamo delle qualità, molte qualità, no? All'Alessandro ha molte qualità, è anche sicuramente una persona amorevole, una persona ligia, una persona che cade sempre in piedi. E diciamo che alcune volte ha dei flirt, cioè molto presi dal sentimento fisico. Ha sicuramente molte persone che, o donne che molto probabilmente ha avuto dei bei rapporti, ma un attimino un po' sopra le righe, perché vedete la superbia e l'allegrezza. Cioè, praticamente questo ragazzo qui sa di piacere e molto probabilmente, come si suol dire, piace, ha dei bei sentimenti, alcune volte anche freddino, nel senso che è giusto, cerca di fare le cose giuste, sebbene abbia uno spirito in un certo senso artistico, nel senso che vuole essere un pochettino coccolato più che coccolare. Nel presente quest'uomo qua, questo signore qua, ha dei blocchi dovuti proprio a una nemica. Ha dei blocchi dovuti a una nemica. Si vede che qualche donna lo ha colpito e lo ha bloccato. E non vorrei dire che sia un flirt passato, però si vede che c'è qualcosa che lo blocca, ma blocca in senso cattivo, cioè sono andati giù di brutto. Però, come abbiamo detto prima, è un artista, cade sempre in piedi, però gli piace essere, tra virgolette, un pochettino non osannato, però insomma, guardato, visto, insomma. E vediamo che la fortuna è dalla sua parte, anche se c'è un blocco, e molto probabilmente si riunirà con una persona che lui ha conosciuto nel passato. Qui c'è la riunione, si vede che si riuscirà a riunire o a rinsaldare una vecchia amicizia molto importante, anche perché è un ragazzo fortunato, sebbene ultimamente nel presente ha avuto una batosta dovuta a una donna. Poi nel futuro io vedo una donna giovane
che ha delle qualità anche lei. È una donna che può decidere il bene o il male per questo signore, molto probabilmente. E vediamo nemico dottore, quindi molto probabilmente lui non dico che è infatuato di questa donna, però dico che ha un occhio attento a una ragazza più giovane di lui. E vedo anche però un nemico, il dottore, quindi ci sarà da mettere a posto qualcosa, perché quest'uomo o riceverà o dirà delle cose che non sono vere, e quindi riceverà la visita, non dico, non so se sono le forze dell'ordine, ma diciamo che c'è qualcosa di poco chiaro nel futuro, perché vedo nemico, dottore, falsità, il domestico che può essere un aiuto, però visto che domestico è tra falsità e militare, sembra quasi che, non so, proprio perché dice delle cose che sono un pochettino fuori dalla sua portata, non vorrei che abbia delle visite delle forze dell'ordine oppure abbia dei segreti, proprio perché gli tocca dire delle bugie. Però lui rimane sempre un uomo fortunato, che però ha dei nemici importanti, perché la vediamo qua, lo vediamo ancora qua e poi vediamo ancora qua. Quindi quest'uomo qui diciamo che qualche segretuccio e qualche nemica ce l'ha, ma rimane sempre un uomo fortunato. Ma vediamo il futuro di quest'uomo. A livello sentimentale diciamo che è un tipo che l'avevamo già visto qua, no? Che è un uomo che cade sempre in piedi, che ha volontà comunque, però purtroppo a livello sentimentale vediamo che qualche piccola crepa c'è e chi si avvicina a lui, se non è molto probabilmente o la moglie o qualcuna che lui ci tiene, perché qui vediamo che molto probabilmente io adesso vedo donna maritata, non sapendo niente di lui, ipotizziamo che, vedete, c'è la donna maritata, sembra quasi che lui si riunisca alla moglie o a qualcuno che ci tiene tanto. Lui sicuramente è anche una persona che si dà sentimentalmente, però vedete che c'è un blocco importante, c'è qualcosa da mettere a posto sentimentalmente che non va bene e vedo una donna qua che piange molto e poi vedo una donna maritata, quindi o quest'uomo è sposato e divorziato e quindi ritorna, perché qui vediamo il ritorno grazie a un colpo di fortuna, ho avuto più donne a livello sentimentale, qua vedete, sopra nel passato, e la ritroviamo qua e si è catturato un bel po' di nemici, o nemici per via di cuore, perché lui sta guardando una giovane donna che però per via di problemi sia di nemici che da mettere a posto, che di falsità, che di cose segrete, lo fa sempre sentire qualcuno che si dà la pena di seguire le donne, però vedete, poi la situazione è estremamente difficile chi si avvicina a lui, perché poi piange e poi vediamo sempre la donna maritata dietro, che non vorrei dire, ma potrebbe essere questo ritorno, potrebbe essere un ritorno dovuto a un colpo di fortuna. Quindi cosa si può dire di questa persona? Si può dire che molto probabilmente è una persona che ha delle qualità, una persona che alcune volte ha anche un senso critico, giusto, che però non disdegna sicuramente flirt e però purtroppo si attira tanti nemici, vedete, uno, due, e poi qui e qua abbiamo situazioni veramente precarie, difficili, e poi qua chi si avvicina a lui vedete che piange, non c'è niente da fare. Lui sicuramente è un bravo cantatore, però vedete che poi chiunque si avvicina a lui alla fine piange. E poi vediamo sempre l'intervento di una signora molto posata, molto ferma, che è molto probabilmente una donna sposata. Bene, andiamo avanti. Andiamo avanti con le mie amicizie. Prima non avevo visto il nome, che avevo scritto il nome, ma vediamo un po'. Allora,
Ale, fare pace con amico Fulvio dell'81. Alexia farà pace con suo amico Fulvio dell'81. Facciamo subito una bella mischettina, scusate che vi si sono intorcigliate le sibille e vediamo subito la nostra Alexia che farà pace con il nostro, vediamo un po', con il nostro amico Fulvio. Voilà. Sibille, ditemi se Alexia farà pace con Fulvio. Dottore e falsità. Allora Alexia, stai attenta perché lì c'è da mettere a posto qualcosa e qui qualcuno ha raccontato delle cose che non vanno bene, lusinghe false e ci vuole l'intervento di qualcuno extra che dia una mano a mettere le cose in chiaro. Andiamo a vedere. Artista, sacerdote, speranza, amica, gran consolazione, conversazione, fedeltà, allegrezza di cuore, imeneo, superbia, gelosia, morte, giro. Allora, vediamo un po' qua la situazione. Alexia, vediamo un po'. Allora, nel passato vediamo che il ragazzo, come si chiama, il Fulvio, ha delle qualità, è un tipo che gli piace essere anche corretto e tu eri molto speranzosa. In più è entrata anche in scena un'amica che vi ha voluto bene, vi ha consigliato, no? E in fondo lui vede che tu hai delle qualità importanti. Ma nel presente sì, la pace c'è e anche del sentimento, non solo pace, c'è molto di più. Attenzione però, attenzione Alexia perché qui vedo entrare in scena anche magari qualcun'altra, però con voi ci sarà proprio una pace, quindi nel presente ci sarà pace. Pace molto sentita anche con dei sentimenti importanti, avrai un bel dialogo. Però vediamo il futuro c'è qualche colpo di scena, perché forse c'è qualche attimo di superbia, qualcosina da mettere a posto in una coppia, qualcosina c'è qualche atto di nervosismo, qualche atto di nervosismo importante, alimentato dalla superbia, tu non sai chi sono io, queste cose qua. Effettivamente lui è un tipo che vale, però vuole essere apprezzato, vuole essere apprezzato e quando esce l'artista è sempre una carta di quelle persone che gli piace più ricevere che dare. E quindi vedo qui che ci sarà nel futuro prossimo una rottura importante che in un certo senso rimetterà in gioco la situazione. E questo ti sto parlando nei prossimi 3-6 mesi massimo, perché nel presente vedo che entra in scena un'altra donna, molto movimento, un'altra persona, voi farete sicuramente la pace, grandi conversazioni, ci sarà anche del sentimento, del volersi bene. E poi cosa succederà dopo i prossimi 3-6 mesi? Vedo di nuovo un tentativo di riappacificazione perché lui nei tuoi confronti avrà un altro tipo di atteggiamento molto, tra virgolette, molto insomma spinto, no? Molto fisico, diciamo così, no? Proprio un amore, una fiammata, diciamo così. Quindi per il momento vedo che la pace c'è, ma entra in scena un'altra persona. Nei prossimi 3 mesi si vede chiaramente una situazione in cui 3-6 mesi in cui si litigherà, metterete a posto qualcosa, poi di nuovo lui capirà le tue qualità e quindi tramite un messaggio si farà sentire e poi vediamo qui il finale tu vittoriosa, però stai attenta perché vedi lui molto probabilmente è un tipo che gli piace più prendere che dare.
a livello sentimentale ci sarà sicuramente qualcosa di importante perché vede quanto vali, no? Però il suo non sarà un sentimento, un'amicizia disinteressata, sarà sempre un'amicizia per un tornaconto, Vedi? Ci sarà grande sentimento, grande, insomma, grande unione di intenti, ma solamente perché lui vede che c'è da guadagnare. Bene, io penso di aver risposto a tutti, abbiamo passato insieme, amici. Voi sapete che questa sera c'è il De Garda, c'è il De Garda alle 21:30 nel suo canale, quindi vi aspettiamo, grazie di essere stati con noi e alle 21:30 il De Garda, canale YouTube. Se vi siete collegati anche negli altri gruppi, vi ricordo che per mettere domande, chiaramente bisogna metterle nel gruppo Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo. Siamo già 1200 persone e mi raccomando, se qualcuno vede che io non gli ho risposto perché non mi appare nella scaletta. Bene, grazie cari amici e vi aspetta il legale alle 21:30 nel canale YouTube e se non potete questa sera alle 21:30 vi aspetta Marietta Veneziano domani alle ore 16. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!